La pioggia scorre sui tetti, scivola sui vetri e bagna la mia mano aperta, come fossi un mendicante di pioggia. Sotto le scarpe un tappeto di foglie dipinge d'autunno il sentiero e precede la direzione incerta dei miei pensieri. Lo sguardo si allunga fin dove può arrivare e il paesaggio è un paradiso che sussurra al cielo che la malinconia non può che essere l'ombra della bellezza. Bisogna avere occhi buoni per scivolare nella bellezza della malinconia e tuttavia non bastano gli occhi per scorgere tutto lo splendore che, potente oltre ogni comprensione, sfugge alla ragione e si dissolve solo nel cuore di chi ha cuore. Mi perdo in quel che vedo e vedo tanta poesia. Il movimento dell'erba accarezzata dal vento è garbato e sinuoso come una ballerina classica e sul far del tramonto si accende di luce propria quando ogni singolo stelo pare così orgoglioso della sua bellezza da sembrare più alto. Un timido sole si fa largo fra la pioggia e decide di illuminare un solo punto preciso. Lì, in mezzo al bosco, un punto sorteggiato dalla fortuna. Il colore attorcigliato all'odore di una rosa selvatica è un bacio delicato nell'anima, mentre l'intensità del verde e le sfumature dei colori caldi dell'edera d'autunno sembrano nascere da immensi tesori di pietre preziose nascoste nel greto dei fiumi. Entro nel bosco e sento che il distacco è la sensazione dell'unicità di me, della mia interezza, di quella sfera magica che tutti abbiamo dentro, che ci appartiene dalla nascita e dimentichiamo, ma che ci dà la possibilità di vederci per quel che siamo, puri e incontaminati come il divino e la natura. Forti, belli, amabili pur con le nostre ombre e i nostri più forti sentimenti. È là, dentro quel nucleo, che esiste la gratitudine per tutta la bellezza e la compassione per le fragilità e gli errori. Ed è la musica di Dio che svela all'improvviso la mia assurda fragilità, nell'attimo preciso in cui sento che l'universo che ho dentro è un meraviglioso e terrificante caleidoscopio di colori e di arcobaleni, una tempesta feroce e dolce che nutre e soffoca. Mi siedo a terra e mi nascondo dietro un granello di realtà per non pensare, per contrastare quel dolore più grande di me, più forte delle mie possibilità di sopportarlo, insidioso come la paura di perdermi in quel che sto sentendo, se solo lo lascio andare. Il cielo intanto si richiude, la pioggia torna a benedire i campi e io chino la testa sulle ginocchia nel tentativo di nascondere alla vita il cuore esposto e perciò fragile nelle sue mani. Il vento scuote con forza le fronde, il bosco si anima, la pioggia annega le parole, ma io non vedo niente e resto qui, seduto
ed inarreso a cercare il capo di tutti i fili colorati che ho dentro e che mi imprigiona l'anima e il cuore. Vorrei rannicchiarmi, amore. Vorrei accoccolarmi e dimenticare chi sono. Oppure vorrei essere un filo d'erba o una piccola foglia ingiallita e lasciarmi trasportare sulle ali del vento fino a sparire in lontananza, lontano da te che sei il mio tutto, da me che adesso mi sento niente, lontano dal dover dare spiegazione e giustificazione a ogni pensiero, comportamento o sensazione. Lontano, lontanissimo, nel tepore di una pace infinita, che in qualche modo e in qualche luogo dovrà pur esserci e volermi.